Verdi Il setto più volte Ha sicuramente costruito di più rispetto al Bologna Attenzione pro Che proprio bisogna agire Palazzo Dopo un minuto Esplode la partita Dall'altra parte c'è Masina Verdi in azione personale Mancina Simone Verdi 1-0 Bologna Al trentaduesimo Al terzo tentativo C'è 1-0 Palazzo Palazzo Bologna il vantaggio In gomma L'entrenza Rodrigo Palazzo Molto bene a cercare di Francesco 40 stop Limite dell'area di Francesco Il destro Palazzo Di testa Alla mezzo rete Poni Il vantaggio del Bologna L'azione meravigliosa Ecco lo servito Verdi Limite dell'area Verdi Don Sa Don Sa Il destro rete Autogol di Salamon Altra palla dentro E arriva l'autorete di Lunic Che riapre tutto Poco di sinistro E arriva un gioiello stupendo di Verdi Che realizza il conto 1-0 Bologna 1-0 Crotone 0-0 L'euro firma di Verdi Ancora Verdi Sotto per il destro Ma Verdi E questa volta Trova un altro gol stupendo Con Corazzo che ci arriva Ma non può niente 2-1 per il Bologna Ancora Verdi Ancora su punizione E un'altra punizione Con i fiocchi Don Sa Taglio centrale di Verdi Sponda per Palazzo Destro Destro E tornando dentro Sento il lato destro In Bologna pareggia Verdi In mezzo ci sono Palazzo e Opoppo L'amore per lui Opoppo In Bologna Pareggia ancora Con il nuovo entrato Opoppo Il pallone da Paglie Paglio scarico Ancora su Verdi Don Sa Pensa la conclusione Don Sa Che gol Di Don Sa In Bologna Ribanza la partita Da 2-3 Dentro Balponi La palla arriva destro C'è il due spazio Per il tiro Va destro La ribattuta Qua arriva Verdi E c'è subito Il vantaggio del Bologna Con Verdi Centro Cerca la testa Di Paglie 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 Anzi Okunco Cagli a 1 Cagliari 1 Cagliari 1 Il pareggio Firmato da Battia Destro Del Cagliari La mette dentro La possibilità Per Verdi Il pareggio Di Verdi E le croce Colpo di testa E arriva Il bel gol Del Bologna Forza Trocato Dentro Per ultimo Che prende la mira Masina Sorrentino E poi Arriva Verdi Che fa 2-1 Bologna Scacciatore Scivola Allora destro In aria di rigore Dentro Masina Dentro E di nuovo Avanti Bologna 3-2 Ancora Dentro Lo spunto di Verdi Entra in aria Verdi Prende la mira Prova il mancino Danilo Dege la palla Decolla Del Bologna Bologna In vantaggio Gol del Verdi Verdi che parte Col mancino Palla Dentro E c'è il gol Del Bologna Sembra tutto Regolare Mattia Destro E' andato a colpire Ancora lui Va verde Con l'ancino Palla tagliata Ed arriva il gol Attenzione però Andiamo a rivedere Andiamo A vedere Barre E palla al centro E con questo Fanno 2 Semaini C'è lo spazio Per il destro Semaini Bledin Semaini Primo attacco Del Bologna Semaini Nello spazio Di Francesco Andato a largo A sinistra Primo traversone Nel cuore Nell'aria Colpo di testa Golla La prima attione Del Bologna Finisce in porta Napoli 0 Bologna 1 Dopo 30 secondi Rodrigo Palazio Calcio d'angolo Già battuto In porta Incredibile 1 a 1 Da calcio d'angolo Il Bologna La pareggia Con Eric Pulgar Occhio a Palazio Nella di rigore Palazio Esita Palazio Senza pietà La firma Dell'ex Tacca l'aria Di Francesco La ribattuta Fai un giro di Francesco La prima Poli Poli C'è il vantaggio Del Bologna Con Poli Bologna 1 Sassuolo 0 La rete di Poli Caccia di punizione Va Pulgar Con il destro Va Pulgar E arriva Un gol Bellissimo Da parte di Pulgar Bologna In vantaggio Cerca Mazina Controllo Sinistro di Mazina Per in Poi salvataggio Sulla linea Alla fine arriva Mazzia destro Destro Va da Palletti Che fa 2 0 Bologna La gioia Di Palletti C'è mai Prova il tiro Con il destro Rispinge Ma le stracoscia La ribattuta Di Simone Verdi Terzo minuto Il Bologna È in vantaggio Il tocco È dentro Poli Controllo Destro Murato Ancora Poli La cicca Al limite Pulgar Marra Indovina Langolino Bologna In vantaggio Parte Verdi E non si smettisce mai Destro Destro per chiuderla Ribattuto Poi la palla Resto lì E alla fine Ci pensa Nagy A segnare Il 2 a 0 Scavacato anche Rodriguez Verdi La rimette In metto E c'è il colpo Di testa Di Sebastiano Emaio Che rimporta In partito Il Bologna Parte Verdi Battuto Buffon Grande freddezza Per Simone Verdi C'è Verdi Sul dischetto Ma destro Con la rincorsa Verdi Sblocca subito Il putteggio Dopo 12 minuti Verdi Con il calcio Di rigore Sotto l'incrocio Dei pali Nulla Sotto l'incrocio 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 Sotto l'incrocio